dal pendio del Monte Nero una bellezza mi sovrasta, e questa vetta così vasta e questo refolo d'intero, il soffio vivo dell'ignoto che si manela sempre al vero fra quelle racce e l'aere immoto. Lassù è la vetta del disgrazia, fanciulla vergine di ghiaccio, che ha il suo sesso in quel crepaccio e sovra malmalenco spazia. Orsù uomini, in questo algore andiamo verso ciò che sazia, l'altezza è il nostro solo amore. Tremula, or qui sulla morena dovevi darmi pena. Anche il ghiaccio tremula nel suo valuginare certezza che pendula. Ah, sto per congelare. Sarà meglio rientrare passando per Chiareggio, prima che venga il peggio. Non più desiderare d'unire roccia e carne cercando stelle rare. Domani andrò a cercarne. Estasi immensa, d'aure catene di granito, sulle Alpi che nutron d'infinito qualunque creatura che pensa. O Valmasino maestosa, non trovo esperienza più intensa che in te, in cui trovo la mia sposa. O forma ignota della vita, che dimori su roccia e neve, perfin l'eterno è così breve per toccarti con le sue dita. Eppur mortale io ti invoco, astro eccelso della salita, dammi la gloria del tuo fuoco! E voi? Voi che avete da guardarmi? Mi destate come un alieno. Arrampicarvi sembra osceno? Non sapete che biasimarmi, certo. Perché vado cercando il vano, che il pane non potrà mai darmi. Né voi? Io cerco il sovrumano. Qual moltitudine di genti che mi distoglie dalle altezze. Questi cercano solo certezze, ignari di spazi silenti, invisi alla vetta immobile, ai suoi camminamenti aulenti, impero di ogni cuor nobile. Eccola un corpo puro.
putrefatto a rammentare la nostra sorte, che spesso nell'altura è sorte. Da chi è più forte almeno adatto, di chi col falso è sempre in guerra, fino all'ultimo supremo atto di chiunque fugge la terra, bramando eternamente il vero, dall'illusione sempre schivo, che sia finita o resti vivo, egli resta comunque intero, assiso sull'eterna roccia, che dal sommo uno allo zero, nell'immota chiarità sboccia. Cielo, qua sulla cima delle cime, ecco l'alma si empie del sublime, mentre a Iside tolgo il velo, sento ciò che va oltre il senso, l'eco di un mondo parallelo, il suono muto dell'immenso. La bellezza sta nell'essere una lirica senza lemma, una poesia senza penna, un romanzo senza lettere, su di un piccolo punto inesteso, sul quale possiamo riflettere l'ombra del tutto a noi proteso.